Il giornale Per sentire dalla sua voce Una parola pacata e definitiva E questa voce, Roveda Deve essere sempre la stessa Dalla prima riga dell'editoriale All'ultimo annuncio economico Sì, sono d'accordo Chi è il nostro lettore? È un uomo tranquillo Onesto, amante dell'ordine Che lavora, produce, crea reddito Ma è anche un uomo stanco, Roveda Scoglionato I suoi figli invece di andare a scuola Fanno la guerriglia per le strade di Milano I suoi operai sono sempre più prepotenti Il governo non c'è, il paese è nel caos Apri il giornale per trovare una parola serena E equilibrata E che cosa ci trova? Il tuo pezzo, Roveda Ho copiato parola per parola Il tuo occhiello e il tuo titolo Disperato gesto di un disoccupato Si bucia vivo padre di cinque figli Ora, io non sono un bertoreco E non voglio farti una lezione di semantica Applicata all'informazione Ma mi pare evidente che la parola Disperato È gonfia di valori polemici Se poi me la unisci alla parola Disoccupato Disperato Disoccupato Beh, allora ci troviamo di fronte A una vera e propria provocazione Ma... Compiuta la quale Tu prendi questo povero uomo direttore E gli sbatti in faccia Cinque orfani E un cadavere carbonizzato No, dico Cosa vogliamo farne di questo povero uomo direttore? Un nevrotico? Ti ha forse dato fuoco lui? Vogliamo vedere di fare insieme questo titolo? Può capitare a tutti di sbagliare, no? Scrivi Drammatico suicidio Drammatico suicidio Due parole Di Cos'è? Un calabresi, povetto? Sì Ecco, di un immigrato Immigrato Una parola sola Che contiene implicitamente Disoccupato il padre di cinque figli Ma dà anche un'informazione in più Certo Il succo della notizia La sintesi Il lettore apre il giornale Guarda Se gli va a legge Se non gli va a tirare via Ma senza avere la sensazione Che gli vogliamo rompere i coglioni Senza sentirsi lui responsabile Di tutti i morti Che ci sono ogni giorno nel mondo Comunque il pezzo è eccellente Sì, magari c'è qualche parolino in più Qualche aggettivo da limare Per esempio quel Licenziato Rimasto senza lavoro Rimasto senza lavoro Bravo Facci dentro la veda Che la stoppa c'è Che la stoppa c'è